La scienza dice che nasce con un palato fino, la natura, che quando gli piace qualcosa, gli piace davvero. Come Natural Trainer, l'alimentazione completa con ingredienti specifici di origine naturale che si adatta alle necessità del tuo gatto, in vendita nei negozi specializzati. Natural Trainer, l'unione tra natura e scienza.